Scusate lo stop ma mi hanno richiamato un'altra volta e sono davvero stufo, adesso ho messo il telefono in silenzioso Abbiamo soltanto scavato un piccolo rifugio, Giangleur Ah io ho capito dietro Non mi piace Giangleur non ho capito, ah ecco lo vedo lì, è tornato, l'abbiamo trovato E adesso, ragazzi costruito un letto Io mi crafto un piccone di legno e prendo la roccia Matteo hai della roccia Matteo? Quattro Gimmi, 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 gimmi Per roccia intendi capo a Boston Sì anzi no, quando la tieni fai una fornace Ne ho tre io, ne scavamo ancora un po' Adesso, c'è uno zombie fuori dalla nostra porta ragazzi Abbiamo una porta? Sì Oh oh la sta rompendo Mi sembra che siamo in easy di difficoltà quindi non dovrebbe romperla Ma l'uccido io La stava rompendo, non l'hai rotta alla fine, però la stava rompendo Ah no, quello lì è qua e bussa semplicemente Ok Vediamo cosa facciamo, arriviamo alla fine della nottata Sentiamo lo spawn e poi finiamo di registrare per il primo episodio Ok Speriamo tanto che nel prossimo episodio ci sia anche Reynor Ma speriamo Se funziona Ho fatto la fornace Non la vedo Ah ce l'hai male Dove è la fornace Ok, allora piccone di pietra, paletta di pietra Spada di pietra Un secondo, mi sto craftando gli oggetti di pietra Ne ho bisogno anch'io adesso Da quanto si voglia dire Gli oggetti di pietra sono i più utili di tutti perché non cosa nulla ma sono anche abbastanza Mi ha bisogno di una torcia almeno Dove hai letto? Non c'è E come faccio? Passagli la lana Giacomo Non si Passagli la lana Passagli la lana Io sono in mezzo al pavimento Così magari ci scivoli Ok ragazzi Non abbiamo neanche un po' di carbone vero? Io sì, non posso Ne sto facendo un po' E io sto per morire la fame Una torce, una cerco Ok Matteo rialzati Ecco Giungliero mi occupo io Tu vai a setterlo spawn Settalo qui in casa Ho la pena forte Non basta dormire Matteo per setterlo spawn devi dormire Ti setta lo spawn dove entri nel letto Non è che te lo setta con il comando Siccome Nessuno di noi è admin del server Io faccio un'altra fornace intanto Sarebbe figo fare l'armatura di pietra no? Che figato Oh sì Che magari rallenta i movimenti Non è resistente Però è forte Che figo No, lì lascia uno spazio per i letti Ma ti vado insieme all'altro Iguale a che mica siamo qua tutta la vita Iguale a che già domani mattina partiamo Matteo tu Ah, io ho fatto una cosa grossa Ma No, basta Ma è solo per la pietra Cioè, vorresti vivere in questo schifo di nuovo No, ma per un po' Finti che non abbiamo una casa pronta No, però siamo ancora nomadi Giungliero un pochino Matteo mi raccomando non mi rubare ancora il cibo che sto cuocendo Come sappiamo tu sei capace di fare Lo distribuisco dopo Ok Io ti do questo È comparsa una carne di manzo nel mio inventario Io Me la rata è giungliero Jack No, è comparsa questa Sto morendo Mi dispiace perché? Per la fame Dove sai? Prendi questo Grazie Ok Meglio Giungliero quanta fame hai? Meno uno Cioè Ho perso Allora ti do solo Ti do solo un po' Io metà Sì Ok, Matteo è metà? Prendi anche questo Matteo mi dai il resto della Della? Della lana? Quello di lana È avanzata una Eh, lo so La fornace si è mangiata una bistecca No Ehi, Matteo Sì Prendi questo Aspetta Scusa La protea Ok Ordino un po' L'inventario Ragazzi è venuto giorno mi sa Sì Fammi prendere Dammi la mia fornace La tengo io No, dammi la tua Dammi a me La mia crafting table Mi servono queste cose Quando vado in giro Ah, no Ne avevo fatta una Yonky qua fuori Aspetta che la rompo La prendo Ok Prendete Prendete la porta Io intendo prendo la torcia Io ho una spada Ho sentito il rumore di Creeper Sì E fuori da lì Ce n'era uno che abitava sotto di noi Ah Trata Ma quanti cazzo sono Ok A questo punto dobbiamo far prendercene Evviva Direi di proseguire verso nord Ragazzi Seguitemi Scappiamo Ci hanno trovato Aiuto Non ci prenderanno mai Io mi verso di nuovo Come si fa a dire che non ci prenderanno mai E poi dopo due secondi Crea tutti incastri nelle foglie E' figo Con questo texture pacco I maiali hanno le mammelle Ma che Sì C'erano dei palini più scuri Anche io Ho questa incredibile abilità nel perdere Eh C'erano come si perde Io prendo le canne da zucchero Ok E non per fare lo zucchero Aiuto Non si fuma la canne da zucchero Pietro le tengo io Vediamo Tengo io le canne Un attimo Sembra un punto abbastanza merdoso Io sto prendendo un po' di fiori Così poi ci facciamo ancora Ragazzi seguitemi Matteo Matteo Sì Ah grazie Di niente No no Non usarlo Se volete strancate Quei poveri maialini Ce l'ho soltanto qua Sì Stonchiamo i maialini Aspettatemi Stonchiamo i maialini Quello lì è mio Ma dai cazzo Perché devi venire a rubare il mio Stavo combattendo io contro i maialini Ma perché è che sta tagliando questo video? Sì Stavo combattendo io Questo video va avanti da parecchio eh Vediamo Oddio 16 minuti Sarà meglio fare Sì stoppiamo Vabbè ragazzi Da Jungler Jack Matteo 574 E Prince Peter È tutto Ciao a tutti E visitate il mio canale Ok Metto il link in descrizione